piratino e tu ti sei divertito al club dei pirati piratino cos'è un piratino io sono sempre stato solo qui piratino ti sei divertito al club dei pirati bellissimo col mio capitano morga che mi portavo volando per tutto il villaggino hai mangiato bene ciao come ti chiami silvia hai mangiato bene la floriana benissimo snack in ogni punto e piatti di tutti i tipi in sala e poi un personale così simpatico e tu come ti sei trovato con la spiaggia e col mare tutta la settimana sotto l'ombredone il mare non è ora che come trasposso la tua settimana nel tuo villaggio mi sono annoiata non mi sono neanche abbronzata sono rimasta tutte le mie amici sette mari che che sprendi la vacanza sette mari che di sole e allegria sette mari che risate in abbondanza con sette mari un ricordo speciale sarà ahhh ah jumpeda ahhh ahhhh aahhhh ahhh ahhh ahhhh ahhh